Buonasera, stasera vi dico buon giovedì, non buon lunedì perché solitamente Corner è in onda a lunedì. Siamo all'indomani di un turno infrasettimanale di Lega Pro con tanti risultati interessanti che fra poco magari andremo a vedere. Ma intanto presento gli ospiti. Buonasera ad Angelo Patanè. Ma non ti ho visto intorno alle 8 di stamattina. Ero sempre io. Ah, eri sempre tu. Vabbè. Buonasera ad Alessandro Tagliasindi. Buonasera a voi. Grazie anche a Carlo Breve. Grazie a te Angelo, Buon buonasera. ringraziamento anche al nostro Max Velotto. Grazie a voi, buona serata e buona visione a tutti. Vado dall'altra parte dello studio perché devo salutare la nostra Giulia, ci dà le coordinate, giuste? Sì, buonasera Angelo, buonasera a tutto lo studio e buonasera a voi, ai telespettatori. Vi ricordo il numero per interagire con noi è 342 771 2855. Allora, anche stasera, visto che è una puntata particolare che di giovedì, scombiniamo un po' le cose. Invece di mandare subito la copertina, apriamo immediatamente il nostro collegamento con Francesco Di Tacchio. Buonasera Francesco. Sì. Buonasera, grazie per essere con noi. Allora, la prima osservazione che mi viene in mente in questo momento, pareggio di ieri sera a Trapani, è un punto guadagnato o due persi? Cominciamo così per capire, vista la prestazione poi c'è forse un po' di rammarico. Ma direi la prestazione sicuramente è stata più che positiva. Peccato per non aver portato via il bottino pieno, però resta la grande prestazione da parte di tutta la squadra, per cui proseguiamo su questa strada e pensiamo subito alla trasferta di Cerignola. Le domande dallo studio Francesco. con Alessandro ed Angelo Patanè. Buonasera Francesco, Angelo Patanè. Buonasera. Allora, sei il capitano di questa squadra e il Catania ha avuto tanti centrocampisti lì in mezzo al campo con la fascia da capitano. È una fascia che pesa, però è anche un orgoglio, è che una fascia che indossi molto bene. Ha incarnato lo spirito di questa città e di questa squadra, ma adesso siete chiamati a fare una rincorsa verso una vetta della classifica che un po' si è allontanata. Avete pensato quale rimedio potete trovare con l'abnegazione, con lo sforzo per cercare di ritornare in vetta più in alto possibile? Ma bisogna solo lavorare. Penso che in queste prime partite qui forse no, sicuramente la trasferta di Cosenza è stata quella dove la squadra è venuta un po' meno, però ricordo che quella settimana lì ci siamo parlati tra di noi e abbiamo trovato subito la soluzione, quale da squadra matura e intelligente, per cui ci siamo messi subito in carreggiata e adesso dobbiamo cercare di rispettare quanto prima la classifica. Francesco, di te apprezzo l'onestà intellettuale, l'ho già fatto l'anno scorso quando insomma, ti ho più volte intervistato e sei stato sempre una persona molto diretta, molto chiara. Ieri all'uscita dal pullman un abbraccio one-on-one con il tecnico, con Mimmo Toscano, poi anche a bordo campo con Grella. È cambiato qualcosa dal rinnovo di Toscano o comunque dall'ultima partita in casa nella proiezione futura anche nel gruppo squadra? Quel tipo di accoglienza 1-1. Toscano, cosa vi ha detto? Ma sicuramente il rinnovo del mister è stato un segnale forte e il gruppo l'ha percepito nel migliore dei modi, perché comunque sappiamo l'importanza del mister, quello che ci trasmette ogni giorno nel quotidiano, per cui siamo solo contenti di tutto ciò. Un'ultima pillola, troppi infortuni all'inizio di questa stagione, è un peccato, ma si può rimediare anche a questo? Ma io dico sempre che gli infortuni fanno parte del mestiere, perché comunque tutte le squadre hanno questi problemi. Non tutte, Francesco, non tutte. Non tutte dopo 5 giornate, dopo 6. A tutti i livelli succede, perché comunque anche ad altissimi livelli, per cui fa parte del gioco. Non mi sento di buttare la croce addosso a nessuno. Purtroppo, come ho detto prima, fa parte del gioco. Anche io vengo da periodi difficili. Esatto. Bisogna superarli grazie all'aiuto di tutti. Dallo staff medico ai preparatori, per cui l'importante è riprendersi più forti di prima, dico sempre. Alessandro. Buonasera Francesco, Alessandro Tagliasindi.
Buonasera, buonasera. Ti volevo chiedere sull'episodio che un po' ha generato polemiche ieri a Trapani, quel contatto in area del Trapani tra Salines e Stoppa, e volevo sapere da te, in qualità di capitano, cosa vi ha detto l'arbitro, insomma, sulle vostre rimostranze, sui vostri dubbi. Alessandro, possiamo, prima che Francesco ci dia la risposta, possiamo anche vedere le immagini, perché abbiamo preparato, lo dico, poi c'è anche il supporto di Max e il rigore, la moviola numero 3 per intenderci, sì, per il nostro Gaetano Marano in regia. Prego Francesco. Ma sicuramente la percezione che si è avuta dal campo era quella di un rigore netto. E forse più rigore questo che quello subito in casa col Sorrento, però l'arbitro ha preso questa decisione, guardiamo avanti. Allora, sentiamo anche Max Velotto su questo. Ieri ne abbiamo parlato anche durante diretta stadio. Ciao Francesco. Ciao Max. Guarda, vorrei subito diciamo, evidenziare una differenza tra l'episodio di Sorrento e questo qua. Allora, i rigori non si fischiano solo ed esclusivamente per la tipologia di contatto, di intensità che c'è, perché se noi andiamo a prendere l'episodio di Sorrento, è evidente come un semplice sgambetto fatto con il gomito da parte del portiere diventa più determinante rispetto a un intervento come questo di Trapani. Mi spiego meglio. In questa situazione specifica, qua parliamo di un body check che significa quando un giocatore cerca di impedire la progressione di un avversario intervenendo fallosamente con il corpo e con intensità sull'avversario. In questo caso qua, io l'ho detto anche oggi, è stato molto intelligente, furbo e scaltro il difensore del Trapani, perché lui non ha compiuto un vero e proprio body check, non ha compiuto un vero e proprio fallo di gioco. Lui si è interposto, ha provocato un contatto lieve che nella velocità stoppa, va bene, ha diciamo enfatizzato la caduta perché comunque era in velocità, e sappiamo benissimo che il gioco del calcio è un gioco di contatto, quindi di conseguenza anche un minimo contatto può diventare poi un motivo per una caduta. Quindi qua io inviterei tutti quanti a cominciare ad essere un pochettino più sensibili di fronte alla differenza che ci può essere tra un contatto e un fallo netto. Il movimento del giocatore del Trapani è evidente che lui cerca di porre l'anca verso il giocatore e lo sbilancia, ma io sinceramente tutta questa forza, violenza e intensità nel contatto non ce lo vedo. Ho detto anche che noi da queste immagini non abbiamo una risposta corretta e totale. Io do un attenuante all'arbitro perché l'arbitro, a differenza di noi che abbiamo una visione laterale dell'episodio, l'arbitro in questo caso ha una retrospettiva, quindi lui dalla sua posizione riesce benissimo a comprendere la tipologia del contatto, l'entità del contatto e l'intensità del contatto. Quindi secondo me non ha sbagliato completamente a non concedere il calcio di rigore, ha fatto una valutazione importante, molto delicata, che lascia aperta a molte opinioni. Ti dico di contro, va bene, io sostengo che per me dare un calcio di rigore in questa situazione sarebbe stato eccessivo. Per me il calcio di rigore, Max, qualunque cosa tu dica, esperienza, furbizia, ma per me quello è il calcio di rigore. Per me, allora, ne parliamo dopo, Max. Approfondiamo, poi magari dopo ci torniamo. Volevo poi sentiamo anche Carlo, e poi sentiamo anche gli amici da casa. Francesco, senza fare torto a quelli che facevano parte della squadra del Catania l'anno scorso, ma sei d'accordo che questo organico è un organico pronto per essere competitivo ai massimi livelli, e perché? Vorrei spiegato il perché, se sei d'accordo con questa analisi.
Ma sì, sicuramente ci sentiamo pronti per stare nelle zone alte della classifica. E sappiamo di essere una squadra forte, per cui ogni partita dobbiamo andare, dobbiamo giocarla con la voglia di dominare l'avversario, ecco. E, e penso che lavorando ogni giorno possiamo raggiungere questo traguardo, che comunque per la città di Catania è un sogno che si avvera. Sentiamo Carlo. Buonasera capitano, intanto Buonasera. complimenti per la tua grande professionalità, perché un calciatore con la tua struttura fisica, che ha avuto 2 grandi infortuni importanti in questo percorso a Catania, quando è rientrato sei stato subito pronto e hai fatto subito delle prestazioni importanti. Per quanto riguarda ieri ti volevo chiedere, oggi ho rivisto la partita bene, sul gol di Schnaller avete schierato sta difesa sulla palla laterale a zona, con te che eri un attimino un po' più avanti rispetto alla linea, e si vede dal labiale che cerchi di suggerire ai tuoi compagni che loro erano in 2 staccati, Schnaller e un altro attaccante di loro. Potevate intervenire in maniera diversa, visto che magari conoscevate come potevano loro calciare queste punizioni? Ma quando si prende gol sicuramente si può sempre fare qualcosa in più, però premetto che la punizione è stata calciata veramente bene, perché comunque loro avendo 2 giocatori che si inserivano da dietro c'era da prendere una decisione, nel senso di battezzare dove la palla sarebbe potuta cadere. E secondo me ci sono più meriti loro che dei meriti nostri. Francesco, torno un attimo indietro solo perché abbiamo assistito a un avvio di stagione veramente importante, con 3 vittorie, bel gioco e tanti gol. Volevo capire bene, tra Monopoli in casa e Cosenza, quella settimana tu avevi la percezione che magari si potesse andare incontro a una giornata storta, o era stata una settimana sulle ali dell'entusiasmo nella vittoria col Monopoli e nulla ti faceva pensare che potesse esserci quel tipo di prestazione al San Vito? Ma no, perché comunque abbiamo, tra virgolette, una fortuna che il nostro allenatore ci martella tutti i giorni, per cui è stato semplicemente un incidente di percorso, meglio averlo, diciamo, affrontato subito, per cui dico sempre siamo ragazzi intelligenti, una squadra matura, per cui non possiamo ricadere di nuovo in quell'errore. C'è una domanda dei nostri telespettatori, la facciamo subito e poi magari torniamo di nuovo con le domande dallo studio. Sì, buonasera Francesco. Un nostro telespettatore ti chiede: hanno aumentato i carichi di lavoro in queste ultime settimane? Ma prima del turno infrasettimanale sì, perché comunque si sa che quando si gioca ogni 3 giorni bisogna gestire un po' gli allenamenti, per cui noi siamo monitorati sempre tutti i giorni, per cui è stato fatto un lavoro diverso rispetto alla settimana tipo. Quindi insomma abbiamo anche delle spiegazioni in qualche modo, Alessandro. Sì, io volevo invece affrontare con te un altro tema. Tu, lo abbiamo ricordato anche oggi durante Anteprima Corner, eri il capitano della Salernitana che nella stagione 2020-2021 conquistò la promozione in Serie A. In quella squadra c'era anche con te Tiago Casasola. E che differenza hai ricavato come ambiente tra Salerno e Catania, e se ci sono delle similitudini, e che peso possono avere i 2 ambienti nella proiezione di questa corsa al vertice? Sì, ricordo che in quella squadra c'era anche Emanuele Cicerelli. Ma sono 2 piazze che vivono di calcio. Io vivo a Catania da 2 anni, per cui sono rimasto diciamo entusiasta del fatto che comunque la gente vive per questa squadra,
ed è incredibile l'affetto che dimostrano ogni partita. Francesco, sì, sì, vai, vai. Sì. Hai finito? No, sono due piazze che vivono di calcio, per cui hanno molte similitudini. Semplicemente una osservazione, rispetto alle altre partite, le prime due, le ultime due, prima di Trapani, il Catania era apparso appesantito, poco presente, poco in palla. La sensazione che ieri ci sia stato un quarto d'ora, diciamo, di scollegamento, mettiamola così, dal server dal quale arrivano le indicazioni poi per giocare la partita. Che cosa è successo nel quarto d'ora iniziale del secondo tempo rispetto a tutta la prima parte di gara? È stato un approccio mentale, diciamo, meno diciamo, adeguato per come si era chiusa la prima parte di gara? Perché il primo tempo l'avete giocato concentratissimi sul pezzo, non avete lasciato spazio, poi avete in qualche modo forse alzato un po' il piede sull'acceleratore? Ma ci sono anche gli avversari, normale come studiamo noi le strategie, lo fanno anche gli altri. E loro erano una squadra che comunque ha ottimi elementi e ci sta. L'importante è rimanere sempre in partita perché comunque una squadra solida, una squadra che ha un'identità forte non si disunisce. Patanè. Francesco, Cerignola non è stato mai un campo facile per il Catania. Forse ti ricordi quella partita, ricordo che c'eri, no? In quella, quando siete stati trafitti per 2-0, tifosi del Catania che vi hanno contestato, hanno lanciato i fumogeni in campo. Sarà una partita diversa quella che dobbiamo aspettarci fra qualche giorno e soprattutto andate con un obiettivo diverso, la Salernitana ha perso e quindi tante certezze poi dappertutto, le altre squadre non è che ce le abbiano. È un momento buono per cercare davvero di fare un salto di qualità importante. Sì, ma anche se ricordo di quella partita comunque siamo rimasti in 10 dopo, se non sbaglio, 10 minuti, per cui Sì, ricordo. sì, dopo magari prepari la partita in un modo, ti ritrovi dopo 10 minuti a fare un altro tipo di partita. Però sappiamo che è un campo difficile sicuramente perché loro vengono da un percorso che penso sia partito già dallo scorso anno, sono arrivati secondi, è una squadra che comunque ha cambiato, però erano primi, sì. e poi retrocessi per ragioni ovviamente relative a tutto quello che era, esatto, le esclusioni degli altri risultati. Sì, però comunque è una squadra che ha mantenuto il DNA, per cui è una squadra che va rispettata. Noi andremo lì sicuramente con la nostra consapevolezza, la nostra forza, le nostre certezze e cercheremo di portare a casa la vittoria. Compagno di viaggio sarà Caturano, sarà anche compagno in campo? Ma me lo auguro perché comunque sappiamo l'importanza del giocatore. Purtroppo è capitato questo infortunio, però lo aspettiamo. Senti, che tu sei il capitano di questa squadra. Sei il capitano di questa squadra. Come ha vissuto Caturano questo arrivo a Catania senza poter comunque esprimere un minuto ancora di calcio? Cioè, hai parlato con lui? Ogni calciatore quando subisce un infortunio non passa un bel momento, però lui è arrivato con grandissimo entusiasmo, ve lo posso assicurare. Adesso lo aspettiamo perché comunque sappiamo che è un giocatore importante. Sì. Francesco, invece per quanto riguarda proprio la tua esperienza a Catania, ancora diciamo, lo score dei gol all'attivo recita 0. Tu in carriera hai fatto gol in quasi tutte le squadre in cui hai giocato. Quest'anno una traversa a Cosenza con una gran conclusione, una mezza rovesciata in casa col Sorrento salvata in extremis dal portiere. Ci siamo vicini a rompere questo incantesimo? Ma me lo auguro, anche se io non sono mai stato, diciamo, un bomber, però se posso fare dei gol per aiutare la squadra ad ottenere i migliori risultati, perché no?
Ancora un paio di domande, andiamo di nuovo ai nostri telespettatori e poi salutiamo Francesco Di Tacchio, che è stato così gentile e cortese stasera di essere con noi. Sì, Francesco, ti leggo questo messaggio da parte di un bambino. Sono Enrico, un bambino che tifa il Catania da quando è nato. Per favore, faccia andare in B, fallo per tutti i catanesi. Ci proveremo tutti insieme. Grazie. E allora, abbiamo qualche altra curiosità? No, solo sul programma di avvicinamento a Cerignola. Oggi avete fatto allenamento defaticante a Trapani e poi da domani si lavora a Mister Bianco ancora sul sintetico per simulare quella condizione di gioco che avrete domenica in Puglia. Come lo trovi l'impianto di Mister Bianco? Un impianto valido, per cui si tratta solamente di adattarsi lì per qualche giorno, per cui si sta bene, non ci fanno mancare niente. Sì, scusami, apparentemente sembra una domenica quella che ci attende con significati importanti, perché oltre il Catania che gioca a Cerignola, a pochi chilometri di distanza a Casarano ci sarà la Salernitana e poi ci sarà Benevento Trapani, quindi ottimizzare questa trasferta a Cerignola potrebbe avere anche degli effetti tangibili sulla classifica, Francesco. Ma noi dobbiamo ragionare partita dopo partita, è normale, dobbiamo scalare le posizioni, dobbiamo cercare di raggiungere la vetta, però ogni partita va interpretata nel migliore dei modi. E comunque il campionato di Lega Pro è questo, nulla di scontato e sta solamente a noi. Allora, grazie, davvero grazie a Francesco Di Tacchio per essere stato con noi a Corner. In bocca al lupo ovviamente per la stagione e già dalla prossima partita che seguiremo come sempre con diretta stadio a partire dalle 17 di domenica. Buona serata, ci dobbiamo fermare, grazie ancora. Brevissima sosta e poi ricominciamo con tutte le nostre rubriche, gli approfondimenti. Torneremo sulla Moviola perché da casa, Max, diciamo la tua opinione, il tuo pensiero ha scatenato un po' i nostri telespettatori, magari avremo la possibilità di confrontarci con chi ci segue da casa, perché tutti sostengono che quello è un calcio di rigore chiaro, limpido, solare. Ma noi Così. abbiamo un professore e quindi ce lo E noi dobbiamo chiaramente ci affidiamo a Max Velotto. Vanno contro, voglio ridere. Restate con noi, fra pochissimo a Corner. Va bene, stai tranquillo. No, parlavamo... Hai animato anche dietro le quinte. Questa è la cosa... Allora, ci torniamo fra un poco sulle discussioni che sono nate nello studio, però adesso, come sempre, come da tradizione, c'è la nostra copertina, il montaggio di Ottavio Longo e vediamo i momenti più importanti della partita di ieri, del derby Trapani-Catania. Buonasera dallo stadio provinciale, dunque Trapani-Catania, partita che arriva alla sesta giornata ma che è già importante per entrambe le formazioni, per quella Granata che è imbattuta ma ovviamente ha gli 8 punti di penalizzazione, per il Catania che invece ha incominciato fortissimo e ha rallentato nelle ultime 2 partite. Arriva in questo momento il fischio d'inizio, parte il derby del provinciale fra Trapani e Catania. Pronto il numero 10 del Catania, il suo tiro, la sua conclusione, la parata da parte di Galeotti.
Siamo già nella metà campo del Trapani, Casasola che riceve il pallone, salta bene il suo avversario, cross in mezzo e forte, non ci arriva per un attimo, ma è un'occasionissima per il Catania. Una bella giocata di Corbari in questo caso, che copre tutta la sua metà campo, serve Casasola, il cross, il pallone dentro ancora, la parata da parte del portiere del Trapani, questa volta c'era arrivato forte il cross da parte di Casasola, un rimpallo, il pallone che arriva forte, che tocca di destro, e poi la parata da parte del portiere del Trapani. Pallone che scorre, che arriva a Lunetta, che la mette in mezzo, poteva tirare secondo me, poi arriva Corbari e il pallone va fuori, altra occasionissima per il Catania. Il Trapani gioca meglio in questa fase, riesce a lanciarsi in avanti con Kirwan per Canotto che si proietta in area di rigore, va alla conclusione e in questo caso è Fischnaller che non trova la deviazione. Donnarumma che adesso va al cross per Lunetta che conquista il pallone, si gira del gol, ed è il gol del Catania, 1-1 con il pallone che viene riconquistato da Donnarumma. Lunetta che conquista la sfera, va a concludere di destro sull'uscita del portiere del Trapani e segna il gol dell'1-1. E finisce qua il derby del provinciale, 1-1 fra Granata e Rossazzurri, con il gol di Fischnaller a cui ha risposto Lunetta, tutti e due i gol nel secondo tempo, con un primo tempo giocato benissimo dal Catania con tante occasioni non sfruttate, un inizio di ripresa certamente favorevole al Trapani che è andato in vantaggio, poi i Rossazzurri sono riusciti a pareggiare, hanno avuto anche un'altra occasione, almeno un'altra occasione con Forte per riuscire magari a portare a casa l'intera posta in palio. Abbiamo rivisto la partita, insomma. Dai tempi abbiamo due soli minuti. Abbiamo 2 minuti prima Fai della prossima ora, sosta, dai. così recuperiamo. Dai. Fai Così. parlare il tecnico che è un po' così. Ah, ecco, parliamo con il tecnico che ci dice e poi vorrei sentire gli amici da Perché casa. sono perché anche in mi sembra... disaccordo stasera anche con Carlo. Stasera su praticamente alcuni aspetti. Patanè ce l'ha con tutti. No, Pensi- posto, metterlo lì. mettiamo qua, vero? no. Allora Carlo, cosa ci dice della partita di ieri nel complesso? Abbiamo visto un Catania coraggioso che ha avuto mezz'ora del primo tempo il dominio della gara con Sono d'accordo. 4-5 palle gol Su tutto questo sono limpidissime, e bisogna realizzare essere più cinici sicuramente. Nel secondo tempo, dopo il primo quarto d'ora, dove è partito meglio il Trapani, ha trovato il gol, poteva raddoppiare, è uscito fuori di nuovo il Catania, grazie anche all'ingresso di Donnarumma che ha dato intelligenza e qualità e spinta anche da sinistra, mentre nel primo tempo abbiamo spinto solamente, si era spinto solamente a destra. Il cross di Donnarumma è un cross intelligente perché è un cross da 30-35 metri, vede che c'è un 2 contro 2 dentro area e il Catania sfrutta l'uomo in più perché mancava Salines in quel momento. Fortunoso il primo contatto di Lunetta con Benedetti perché la palla di testa va a colpire la nuca di Benedetti, ma sul rimbalzo Lunetta è straordinario a fare questo gancio di destro che non è il suo piede e a metterla dentro. Subito dopo il Catania ha la grande opportunità di chiudere il match perché avrebbe ribaltato, avrebbe stroncato il Trapani. Purtroppo Forte era in giornata no ieri dal punto di vista realizzativo e quell'errore è grave, quello di sinistro sull'assist ancora di Lunetta. Però un pareggio importante che dà sicuramente stimoli per
continuare la stagione da protagonisti e con grande ambizione. Ieri il Catania ha fermato un Trapani che era in un grande momento di forma e avrebbe meritato ai punti sicuramente la vittoria. Allora, finiamo sempre alle 22:15, questo così per intenderci tutti quanti, non andiamo oltre, non prolunghiamo perché dopo c'è la differita integrale della partita tra Trapani e Catania, quindi non possiamo andare oltre. Rispettiamo i tempi. Alessandro, cosa volevi dire? Solo 2 notazioni. Eccezione 20 secondi. Sì, eccezione fatta per il gol subito su quel piazzato. Il Catania ieri rispetto a Cosenza e in casa del Sorrento ha difeso bene. E Una ieri, sola sbavatura, se mi consenti. E ieri, secondo me, il vero punto di svolta è stato l'equilibrio che ha dato il centrocampo. Sono d'accordo. Di Tacchio e Corbari contro 2 clienti difficili come Celeghin e Di Noia hanno fatto un partitone. Quindi quello secondo me è il trampolino di lancio per migliorare la fase offensiva, dove ci vuole più continuità realizzativa. E si sono vinti tutti i duelli in tutte le zone del campo, dietro soprattutto dove a Cosenza si erano persi tanti duelli, ieri si sono vinti tutti i duelli. Duelli importanti, Pensate che siete più indisciplinati Canotto... in questo momento, tu e Vagliasini di Patanè, esatto. Attenzione, siete più indisciplinati di Patanè ed è tutto dire. Giulia, vengo da te fra un istante, ci fermiamo ancora, restate con noi a Corner, poi ripartiamo dalle osservazioni da casa. Sentiremo anche Patanè che fino adesso si è comportato bene, tranne che insomma qualche sbavatura, ma quello ci sta. Ma è rigore o no quello? Adesso ci torniamo. Va bene, adesso dopo. Di nuovo insieme a Corner, come promesso andiamo da Giulia. E scrivono: buonasera, il Catania senza Jimenez gioca meglio. Poi fate espellere Patanè da Velotto e ammonizione per Vagliasindi. Scusami, però dobbiamo giustificare questo provvedimento, Max. No, per Angelo è un reiterato comportamento antisportivo, quindi rosso. Rosso. Nemmeno doppia ammonizione, andiamo direttamente con il rosso, è la sommatoria di un insieme di comportamenti antisportivi, quindi reiterati. Mentre per quanto riguarda l'amico Vagliasindi, un giallo è un avvertimento. Attenzione Vagliasindi. Però Max, dalla prossima puntata mi prometti che li porti i cartellini. Sì. Allora facciamo. Però poi rifacciamo in diretta. Noi facciamo Corner. Quando però c'è l'espulsione stai fermo per qualche minuto. Mi piace questa. E scriviamo il nome di Erika. Esatto. Facciamo sbavature. No, Max tira fuori il cartellino. Torniamo di nuovo da Giulia. Poi per Velotto Fabio scrive: buonasera, anche i professori sbagliano, era rigore netto, sono d'accordo con Patanè, penso un po'. Buonasera a tutti, grande rispetto per Max Velotto, grande arbitro, ma sinceramente più vedo quell'entrata scomposta sul giocatore del Catania e più mi sembra rigore. Tutta una vita. Comunque la prestazione della squadra è stata ottima, bravo anche al vice Giulia, Napoli. un attimo, Enrico Bologna, un prego. attimo, fermati, rivediamo l'azione e poi non ci torniamo più per tutta la trasmissione. Chiedo a Gaetano Marano in regia di farci vedere l'episodio ancora una volta del calcio di rigore, così riconfrontiamo le posizioni. Sì. Eccolo qui. Questa è l'immagine, Allora, insomma. io l'unica cosa che rilevo, che mi fa propendere per il calcio di rigore, è il movimento laterale di Salines. Cioè Salines non fa il difensore appaiandosi all'attaccante cercando di anticiparlo, ma fa un movimento non congruo. Cioè va a cercarlo, poi sicuramente è un intervento d'esperienza, furbo, sì. Ma causa un danno a Stoppa, perché comunque Stoppa prende il pallone e in quel momento ha la disponibilità del pallone. Quindi questa situazione a mio avviso poteva essere sanzionata col calcio di rigore. A Patanè devi aggiungere qualcosa perché poi chiudiamo con Max, va bene? Si disinteressa completamente del pallone. Il pallone lo ha già perso, il difensore non l'ha avuto mai la disponibilità. Abbiamo possesso palla, guardate il movimento dell'anca che si gira e del fianco che va proprio a cercare il movimento del giocatore del Catania, mi fa propendere per un netto disinteressamento del pallone. Non sta cercando il pallone, non sta cercando di prenderlo, si gira addirittura con un movimento innaturale del corpo e va a cercare di sbilanciare l'avversario. Questo è il mio punto di vista. Tua posizione. Però ho un professore e devo fare chapeau quando parla Max. Non abbiamo saputo il pensiero di Carlo. Un attimo, adesso chiudiamo con il professore. E poi parla il professore. Da difensore. Da difensore, quale tu?
Non è rigore, da Vabbè, difensore. da difensore certo che non è rigore. Non è mai rigore per un difensore. L'intervento di Salines è furbo, avete ragione, ma non ci sono gli estremi per un calcio di rigore così gravi. Se poi l'avesse fischiato, amen, non sarebbe stato uno scandalo. Domanda a Velotto: se un fallo del genere capita a centrocampo con la stessa modalità, dove ovviamente l'arbitro non se la deve sentire di dare un calcio di rigore, che è una grande punizione per la formazione che subisce poi la massima punizione, ma quello non è un fallo da cartellino giallo. Se in una ripartenza del Catania spostiamo 40 metri più al centro la stessa azione, Allora, premesso che se una ripartenza si ammonisce per SPA e non per fallo imprudente, E là è qua SPA. non c'è nemmeno, secondo me, i connotati per individuare un fallo imprudente, perché secondo me, ripeto, non c'è vigoria nell'intervento, non c'è intensità nell'intervento. Voi vi concentrate molto sull'atteggiamento del difensore, io mi concentrerei invece sul movimento di stoppa, che il bacino di stoppa rimane sempre dritto e non subisce nessun tipo di rotazione a seguito del contatto. Secondo me questo è un lieve contatto, il rigore è una cosa seria, l'arbitro, ripeto, non subisce il movimento. l'arbitro è posizionato dietro, ha una visione frontale dell'episodio, ha tutta la posizione larga per vedere bene come arriva l'impatto, l'intensità dell'impatto. Guardate la posizione dell'arbitro, l'arbitro è in una posizione ideale per valutare la tipologia di entrata, l'intensità di entrata, la volontarietà di entrata. Io non nascondo che non ci sia un movimento beffardo da parte del giocatore del Trapani, non sto dicendo questo, però parlo per esperienza e vi dico che, collegandomi a quello che ha detto Carlo Breve, che il difensore è bravo, perché se il difensore qua invece di fare questo movimento con l'anca avesse affiancato Stoppa e Stoppa fosse caduto a terra, non staremmo nemmeno qua a discutere. Quello che fa discutere e che alimenta la discussione è il movimento del bacino del difensore, che secondo me, torno a ripetere, non provoca quel tipo di body check, quel tipo di intensità tale da poter far scaturire un calcio di rigore, perché se veramente gli avesse dato un'ancata fatta per bene, per come la stiamo raccontando, Stoppa lo trovavamo dall'altra parte del giocatore a Non è destra. un'ancata. Io vorrei lanciare un tema proprio brevissimo. Però, Se, ragazzi, se poi la dobbiamo- nostra Basta. straordinaria regia e i nostri tecnici Non chiediamo- riescono sì. a prendere dagli highlights di Salernitana Cerignola Non chiediamo- il rigore chiediamo- assegnato al Cerignola, il rigore del 2-2, Dobbiamo dare- possiamo fare una comparazione. Però dobbiamo se dare lo del possiamo tempo. fare. Per adesso Ok. cerchiamo di chiudere questa fase, quella dedicata alla Moviola. Max, cominciamo dal primo episodio, perché questo l'abbiamo visto in tutti, In tutte le salse. proprio da tutte le angolazioni, eccetera, eccetera. Comunque ci tengo a precisare che io rispetto il pensiero di tutti, rispetto il pensiero di Patanè, rispetto il pensiero di Carlo, di Alessandro, di tutte le persone che con tanto affetto e passione ci seguono, perché nella mia vita io ho imparato a rispettare il pensiero di tutti. Io non sono né professore né sono professore una ci sei. persona che ha Ormai un ci passato arbitrale, mi vanto di avere un'esperienza tale e delle conoscenze particolari che mi permettono di esprimere certi Per giudizi. noi però sei un professore Per da noi questo sì. punto di Ma il vista. voto a Drigo? 5. E quindi il professore si è pronunciato, permettetemi stavolta. Hai visto? Esattamente. Adesso vediamo il primo episodio, cioè la munizione a Corbari. Sì, la Cominciamo munizione, da lì, la munizione in questo caso, l'abbiamo detto anche in diretta, è netta ed evidente. In questa situazione qua abbiamo una ripartenza da parte del Trapani, fallo sulla tre quarti in un'azione di propensione. Questa è la classica azione da stopping promise attacking, quindi è una SPA, ci sono tutti connotati in direzione verso la porta, distanza dalla porta, velocità, possesso del pallone, e in questo caso qua l'arbitro non può fare a meno di ammonirlo. Bene, questo è l'episodio. Però Faccio ce una n'è- considerazione, ma Sì. era necessario questo fallo? Cioè, da un punto di vista tattico? Lo Sì, chiedo a Carlo. Perché tra l'altro qui era uscito molto bene il Trapani, il Catania non era riuscito a pressare. Vedi Tra le Benedetti due che addirittura fa una rotazione con Celeghin che si era aperto in ampiezza e non è stato aggredito bene da Corbari all'inizio, è costretto a fare fallo perché lo salta e la lì sta difesa non puntando può la accorciare, porta. e la difesa non può accorciare nemmeno in quel caso, le Sì, avrebbe no, guadagnato perché, metri. perché se poi esce uno dei difensori lui può mettere palla in verticale, sono tutte coppie lì,
appena esce un difensore può mettere la palla per l'uomo che si è smarcato, sarebbe stato pericoloso. Alessandro, Bravo però, Corbari a gestire il cartellino per 90 è minuti stato bravo. praticamente. Questo è stato bravo, sì, è vero. Secondo episodio, un Ecco altro il rigore del bravissimi nostri tecnici, ecco il sono rigore stati del veramente... Cerignola. Allora, un attimo. Intervento all'interno dell'area della Salernitana, ora Adesso magari magari lo possiamo rivedere. Torniamo un attimo indietro perché siamo, però a tempo di record, devo dire, sono riusciti. Sì, assolutamente, lavoro straordinario i nostri tecnici. L'intervento lavoriamo è in sul progress. Vitale, Sì. centrocampista del Cerignola che si inserisce nell'area di rigore della Salernitana ed entra a contatto con Sì, è una dinamica un totalmente difensore diversa perché della mentre Salernitana. a Trapani abbiamo 2 giocatori che corrono nella stessa direzione, qua abbiamo 2 giocatori che si incrociano. Quindi è diverso, cioè qua c'è anche un tocco delle gambe, c'è l'impatto è totalmente diverso, c'è più dinamicità nell'azione, c'è più velocità, l'impatto si enfatizza, lo scontro con le gambe, l'altezza, anche l'altezza del bacino, questo è il rigore. Allora, questo è il rigore, Ok, non ci sono dubbi. chiarissimo, no, perché qualcuno ce l'ha chiesto di vediamo fare un paragone tra i due episodi. adesso l'ammonizione di Casasola. Lì abbiamo detto che è un'ammonizione che non ci sta. Allora, vi posso dire che in presa diretta mi sono permesso di esprimere un mio pensiero relativamente ad un eventuale intervento ingerente da parte del quarto ufficiale. So per certo che il quarto ufficiale in questa situazione qua non è intervenuto per suggerire il cartellino giallo, ma Quindi è decisione di Drigo. Sì, è una decisione tutta di Drigo. L'unica cosa è che molto probabilmente qua il quarto ufficiale è intervenuto per aiutarlo a livello tecnico, ma a livello disciplinare è stata tutta farina del sacco di Drigo. Quindi, Ma questo non è però un'ammonizione. non è assolutissimamente ammonizione questa Ma è qua. anche fallo per il Catania o mi sbaglio, Certo, Max? certo, addirittura è proprio tutto al contrario. Perché Casasola è in Cioè, possesso esatto. della palla, ce l'avvicina, sta calciando. Sì, quindi questo qua è un'ammonizione che quello è mancato a questo arbitro in questa partita, una precisione sia da un punto di vista tecnico e disciplinare che l'ha portato poi a fare 9 ammoniti in una gara che sostanzialmente non ha proposto nulla di particolare agonismo, ecco. Mi fanno una L'ultimo- domanda, sì. posso rispondere oppure È relativa velocissima? a episodi di Amoviola oppure no? Allora la facciamo Va dopo. bene. Tieniti la risposta e segnatela, così chiudiamo la Amoviola. Ok. Il rigore reclamato dal Trapani, siamo alla fine della partita. Lo facciamo solo per fare cronaca, ma qua non c'è bisogno di tanti commenti, qua non c'è assolutissimamente nulla. Ok. Mi pare di poter rilevare forse anche un fallo del giocatore Esatto, del Di Grandolfo su sì, Di Gennaro. perché lo Sì, trattiene. e se proprio vogliamo essere, diciamo, anche pignoli, secondo me anche fuori dall'area di rigore, se eventualmente ci dovesse essere Sì, però qualcosa. vedi che a questo punto c'è lui sta solo maglia proteggendo che la Questo viene- qua, tutto inizia qua. Ma poi lui Quindi sta già siamo proteggendo. mezzo metro più 40, 50, mezzo metro fuori dall'area di rigore. Però Secondo vedi me che il se giocatore c'è del Trapani- qualcosa, vi dico, se l'arbitro avesse ravvisato un qualcosa di punibile anche con l'ausilio della FVS, secondo me qua non avrebbe tolto l'eventuale calcio di rigore e avrebbe dato un calcio di punizione dal limite. sì, no, ma ti dico che il fallo comunque lo commette il giocatore ho del detto, Trapani perché trattiene per la maglia di no, Gennaro. questo qua questo è scontato, nel senso che c'è anche la possibilità che ci sia un fallo che tiri il giocatore del Catania, però nel caso in cui, siccome si sono lamentati per la mancata assegnazione di un calcio di rigore, per questo hanno chiamato l'intervento della FVS, se l'arbitro avesse visto bene l'episodio, avesse valutato questa cosa qua come calcio di rigore e il Catania avesse giocato l'FVS, questo qua da calcio di rigore diventava calcio di punizione. Allora ci dobbiamo fermare con gli episodi da Moviola. Alessandro, qual era la domanda e la risposta è immediata? La domanda è relativa al piano di recupero degli infortunati. Abbiamo però una grafica. Sì, non la abbiamo- vogliamo fare dopo la pubblicità? facciamo dopo con calma. Subito dopo la pubblicità. Subito dopo la pubblicità, così poi sentiamo anche la nostra Giulia. Pubblicità. Ricominciamo, ripartiamo da Giulia, poi andremo di nuovo agli infortunati, al capitolo infortunati, anche se dovremmo chiudere la partita, nel senso dovremmo vedere le pagelle e anche il migliore. Però... E io ho 2 domande, c'è i nostri telespettatori, una per Carlo Breve e una per Patanè. Vincent Carlo Breve ti chiede: 3 giocatori del Catania, oltre Lunetta, viste le difficoltà in fase realizzativa, chi vedi più incisivo? Tra i giocatori del Catania, a parte Lunetta, Sì? Chi vedi più incisivo?
Davanti, insomma, forte in questo momento nelle ultime gare, ha avuto un po' le polveri bagnate, era partito bene perché ha fatto gol nelle prime 2 giornate, un attimino ha avuto qualche difficoltà a Cosenza, poteva far gol, ha preso un palo clamoroso e in casa col Sorrento ha avuto veramente pochissime occasioni per mettersi in mostra. Ieri l'ho visto in ripresa dal punto di vista fisico e nei movimenti, perché si è sempre fatto trovare pronto. L'errore sull'1-1 è un errore grave, lì è un rigore quasi in movimento dai 12 metri. Deve prendere la porta lì. Posso fare una Per il considerazione? resto vedo, scusami Alessandro, vedo in ripresa Stoppa, Cicerelli è un momento fisico un po' appannato, magari chissà che Toscano stia pensando ad un'alternanza domenica a Cerignola per far rifatare un attimino Cicerelli, che potrebbe essere decisivo nel corso della gara, e magari lanciare dal primo Stoppa, che è un giocatore secondo me importante e può essere determinante nella fase offensiva. Posso fare una considerazione? Scarsa incidenza nelle ultime 3 partite del Catania sulle palle inattive, che invece nelle prime 3 giornate era stato un fattore molto molto evidente. È scesa molto la quota di pericolosità sulle palle inattive. Il Catania ieri ha avuto tanti calci d'angolo, tante punizioni laterali, non ne ha sfruttate anche neanche tante una. punizioni centrali dove Cicerelli non ha colpito. Mi aspetto da lui qualcosina in più, dai, ce l'aspettiamo tutti. Iniziano a da Cicerelli. riconoscere anche gli schemi, Alessandro, è anche vero, perché un aspetto Ma è trovi degli accorgimenti, colpire no? a sorpresa, un altro è Puoi fare anche la riproporre. palla corta, laterale, ma lo devi doppio fare. scambio. Ok, ma lo devi fare, chiaro. ma se non lo fai, bravo. quindi è una questione non tanto quanto di L'anno schemi. scorso ci hanno abituato a tanti gol piazzati Ma quest'anno abbiamo sugli angoli tiratori con migliori. schemi. Quest'anno abbiamo tiratori migliori dalla bandierina e saltatori ancora più incisivi rispetto a quelli che avevamo l'anno scorso. Allora, vediamo Alessandro. L'altra domanda c'era. L'altra domanda, sì, per Patanè. Claudio ti chiede da Palermo, ma al di là del divieto di transitare da Palermo, ma ai tifosi catanesi era vietata la trasferta a Trapani, tra parentesi, prendendo da Agrigento, oppure no? No, ma il tragitto più breve voluto dai tifosi del Catania era quello di attraversare Palermo e ovviamente rispetto ad una richiesta del genere, ritenuta dai tifosi del Catania assolutamente legittima ma non precauzionale per quanto riguarda la prefettura, a quel punto non c'è andato nessuno. Chiudiamo il capitolo partita ieri che dice Alessandro, dopo andiamo agli infortuni? Sì, facciamo le pagelle. Facciamo, e poi facciamo... prima il migliore, poi le pagelle e poi ci dedichiamo a tutto il resto perché abbiamo tanta roba. Sì. Esattamente, andiamo a vedere chi è stato il migliore della partita disputata ieri ed è stato proprio lui, Antonio Lunetta, con voto 7,5. Nel contesto di una prestazione concreta e coraggiosa, il gol che frutta il punto è una sorta di risarcimento all'ingiusta detenzione in panchina subita in quest'avvio di stagione. La sua titolarità alza sensibilmente il livello della fase offensiva. Quando da pivot scarica su forte il pallone della vittoria, sui divani i tifosi sono già tutti con le braccia alzate, pronti ad esultare, ma il sogno svanisce tra 1000 imprecazioni. E questo è stato il migliore. Invece adesso andiamo a vedere le pagelle per quanto riguarda gli altri giocatori. Ma partiamo dall'allenatore Napoli con voto 7, 6 per Dini e 6 anche per Ierardi, 6,5 di Gennaro, 6 Pieraccini, 6,5 Casasola e anche per Corbari. Quaini 6,5, Di Tacchio 7, Celli 5, Donnarumma 6,5 che prende il suo posto, 7,5 Lunetta, 6 Cicerelli, Jimenez senza voto, 4,5 per Forte e 6,5 per Stoppa che lo sostituisce. Una considerazione flash da parte di Patanè su queste pagelle. Partiamo dalla panchina. Sì. Napoli 7 lo merita tutto quanto, tra l'altro è un tecnico che mi piace particolarmente, però visto che il Napoli era lì come secondo vista la squalifica di Toscano, se mi permetti gli abbasso mezzo voto, perché la sostituzione di Celli è colpevolmente in ritardo rispetto a quella che poteva essere l'andamento della partita. Donnarumma aveva quei minuti, Angelo. Scusami, Alessandro, era una scelta proprio scusami, fatta ma che cos'hai? di concerto con lo staff cos'è medico. la sfera magica, quei minuti, si parla di 5 minuti in più o 5 minuti in meno,
perché Celli, ma l'avevamo detto in diretta, dico è facile parlare col senno del poi, fammi finire, è facile parlare col senno. Noi abbiamo Patanè parlato... che dice fammi finire non si può sentire. Sì, perché non si può sentire. so che adesso so quello che sta per Guarda, dirmi. non si sa, può Posso fare. aggiungere qualcosa io alle pagelle? No, ancora c'è Fatelo finire. allora, e quindi che Celli fosse in chiara difficoltà già 5 minuti prima dell'arrivo poi del gol e del condizionamento che grazie agli errori di Celli, di stanchezza, si erano verificati, doveva essere sostituito prima. Il minutaggio... Ma prima il gol è stato all'8° del secondo tempo. Lo doveva sostituire all'intervallo? Doveva sostituire No, nel primo tempo Celli non ha avuto queste difficoltà. Allora, assolutamente. riguarda i primi, Sì, ma non ha avuto delle difficoltà palesi come nel secondo tempo. Quindi o lo sostituire alla fine del primo tempo, ma mi sembrava una scelta non congrua con lo sviluppo del primo tempo. A me invece... E dovevi chiedere a Donnarumma un minutaggio che non era stato preventivato a inizio gara. Pensavo fosse una considerazione molto più breve. Ma guarda, se riguardiamo un attimo quindi il campetto con le pagelle, non so cosa hai dato a Celli, ma 5, e quel 5 è frutto... Ma 5 è la punizione da cui nasce il gol, che è una cosa scellerata. La vogliamo vedere? Guardate, ce l'ho la punizione dove nasce il gol. Vediamo la punizione. Ho tutto, praticamente lo sono preparato. Aspetta, vediamo la punizione, Patanè. Sì, vediamo la punizione. E la clip ti ricordo che sei stato espulso da Velotto, ti ricordo che sei stato espulso. Espulso fortemente, attenzione. Il calcio di punizione sarà fermo per... Guardalo questa punizione, è preceduto da 3... 53esimo, perfetto, è preceduto da 3 errori ormai... ti ripeto, lo doveva sostituire alla fine del primo tempo? Lo doveva sostituire al terzo errore, non al quarto. Possiamo andare? Per me è così. Possiamo andare? Abbiamo visto... 6,5. Io non voglio essere espulso per colpa tua, ok? Sentiamo invece sulle pagelle Carlo Brera. Alessandro, devo dirti che qualche voto in più in queste settimane avrei messo a Pieraccini. Da difensore ti dico che è sempre molto attento, concentrato, preciso e veloce, e marcare Canotto non era roba da tutti i giorni. Il ragazzo sta facendo veramente bene. Ok, ci può stare. 5 a Celli, 4,5 a Forte, mi sembra una disparità notevole, perché se il 5 a Celli ci sta, 4,5 diventa 4 per Forte, perché non vinciamo la partita per un errore che in questa categoria non si può ammettere, non vinciamo la partita perché all'ultimo, quando tutto sembrava ormai essere pronto per il raddoppio del Catania, c'è un passaggio, un calcio di rigore da 11 metri, quel tipo di errore quantomeno inquadra la porta, e allora quello sta a 4 tutta la vita. Ragazzo che mi piace, ragazzo che ha speso tante energie all'inizio di questo campionato, quindi non vuole essere una punizione, ma vuole essere un giusto riconoscimento a questi che sono, diciamo, scarabocchi del calcio. Devo dire che sono d'accordo con Patanè, non l'avrei mai voluto dire. Esatto, non avrei mai voluto dire questa cosa. Giulia, torniamo da te fra non molto, intanto ci dobbiamo fermare e dopo prepariamo tutte le grafiche che abbiamo da qui alle... Speriamo di farci. Speriamo di farci. Ogni pubblicità diciamo la stessa cosa. Restate con noi, a fra pochissimo. Allora, Patanè, stai tranquillo, No, Magliasini cominciamo è il clerichetto di Donnarumma. Patanè, smettila. Cioè lui sa il minutaggio non ce la faccio. Abbiamo le grafiche da mandare, altrimenti non le mandiamo le grafiche. Alessandro, da cosa cominciamo? Andiamo intanto sui marcatori. Sui marcatori, quindi stagionali, disponibili ancora. Marcatori stagionali del Catania, per fare anche qui una considerazione. Abbiamo come capocannoniere Gabriel Lunetta, 4 gol, poi a 2 reti sono Cicerelli, 2 ma con 2 rigori e 1 sbagliato, Forte 2 gol, 1 su rigore, poi Gherardi 2 gol, Aloi, D'Ausilio e Donnarumma. Ieri Alberto Cicherini ricordava come Lunetta abbia uno score di gol per 210 minuti, 4 gol, un gol ogni 52 minuti. Impressionante. Significa una cosa impressionante. Sì. E questo, scusami Ale, per giustificare anche quel voto in panchina, serve un po' come monito, perché Lunetta diventa titolare in questa squadra
a furia di evidenze che sfuggivano. Tu hai detto una cosa straordinaria, l'avvocato. Lunetta è stato agli arresti domiciliari. Giusta detenzione. Arresti domiciliari, ingiusta detenzione, merita un risarcimento, perché chi è stato detenuto ingiustamente merita un risarcimento, e questo risarcimento magari Lunetta non avrà bisogno di poterselo fare dare da Toscano e compagni, però ha il beneficio moralmente di andare a guadagnare la palma per la seconda volta, correttamente stavolta, nel migliore in campo. Un peccato tenerlo in panchina. Assolutamente. Tra l'altro Lunetta, secondo me, ieri è proprio il simbolo del coraggio ritrovato dal Catania. Si chiedeva coraggio, no? Si chiedeva una prova di carattere, e non solo da un punto di vista tattico, perché chiaramente Lunetta ha messo più peso alla fase offensiva, ma ha messo dentro soprattutto questo coraggio, questa personalità che nei momenti caldi della partita il Catania ha sfruttato molto molto bene, tant'è che poi ha realizzato il gol del pareggio e ha offerto l'assist a Forte per il possibile 2-1. Sulla grafica dei marcatori l'unica considerazione che vorrei fare è quella legata a Emanuele Cicerelli, perché le aspettative che abbiamo giustamente sono molto alte, e averlo a 2 gol senza un gol su azione in questo momento in 6 partite ovviamente è un dato che stride col suo valore. Quindi un'altra chiave di volta secondo me è proprio la crescita proprio realizzativa di Cicerelli. Posso fare un'osservazione veloce di Cicerelli, ma se giocasse un po' più avanti... No, ieri ha giocato in una posizione secondo me tarata sulle sue prerogative. Era più brillante. Contro il Sorrento l'abbiamo visto sicuramente molto più brillante. remare da mediano in alcune circostanze, ma ieri no, ieri aveva la sua posizione. Però Alessandro, l'osservazione che mi viene da fare è che i due esterni, ieri perché Lunetta mi è sembrato il giocatore più avanti rispetto a Cicerelli, poi magari hanno caratteristiche diverse, stavo dicendo proprio questo, però voglio dire, Lunetta è quello che dà la sensazione di essere un attaccante aggiunto veramente, perché è un attaccante, gioca da attaccante. Cicerelli per le qualità che ha potrebbe anche giocare. Cicerelli, guarda, Cicerelli tornando di sé. ai giocatori del passato, è il Donadoni del Milan, Che è un giocatore che può spaziare sulla... È quel giocatore lì, Cicerelli, come caratteristica. Molto dipende dall'assetto del centrocampo. Contro il Sorrento Cicerelli è andato in difficoltà perché il centrocampo era in difficoltà. Ieri con un centrocampo che ha garantito filtro e anche proposizione, Cicerelli ha potuto giocare sulle sue zone predilette, ma non ha inciso come avremmo sperato. Ma c'è tempo ancora, il campionato è lungo. Andiamo sugli infortunati. Vediamo gli infortunati adesso. Ma prima degli infortunati no, Patanè. No, c'era un messaggio che parlava di Menez. No, sì. Perché poi però per Patanè, gli così non facciamo mai gli infortunati, sta finendo la trasmissione. L'ultimo blocco. No, dobbiamo fare la prossima avversaria all'ultimo blocco. C'era una serie di messaggi che ho visto che parlavano di Menez. I Menez in questo momento, francamente, è la delusione, non dico tanto tecnica quanto personale, di una persona che come me è stato sempre un grande ammiratore di questo atleta. Non vorrei che a condizionare i Menez siano altre circostanze che non appartengono al calcio giocato. Evidentemente il mancato rinnovo del contratto, o comunque il tentativo del Catania di rinnovare il contratto e il rifiuto da parte del procuratore, dello stesso giocatore, in questo momento di accettare questo tipo di rinnovo alle condizioni volute dal Catania. È normale, un contratto si fa quando due parti si incontrano, però un professionista deve giocare sempre, fin tanto che gioca per una maglia, per una squadra, con la concentrazione di chi deve cercare di dare il meglio. È vero, Jimenez ha una sola attenuante, ad eccezione ovviamente di quella che non è un'attenuante, cioè la testa altrove per ragioni contrattuali. Quella non è un'attenuante. L'unica attenuante che do a Jimenez è il fatto che la guida tecnica del Catania lo ha un po' sdoppiato, chiedendogli di fare cose che lui non sa fare, chiedendo di partire 10 metri indietro rispetto alla sua posizione. Anche 20 metri indietro. Anche 20 metri indietro, e un po' ingabbiandolo in uno schema che, per quanto riguarda ovviamente il gioco di Toscano, che è un gioco vincente ovunque, è uno schema però che lo blinda, che gli dà praticamente io e un Max tracciato. Andiamo via. Torniamo, dimmi quando tornare, noi allora, rientriamo quando vuoi. Ora ti contraddico io. Bravo, non diamo alibi ai giocatori. No. Loro sono bravissimi ad avere alibi. Non gli diamo alibi. Gli farà bene un po' di panchina ai Menez e diventerà
diventerà di nuovo Jimenez. il giocatore che ci ricordiamo. Io dico di più. Un po' Se di panchina Jimenez- gli farà bene. Carlo, se Jimenez non rinnovava il contratto col Catania e a dicembre è svincolato, neanche panchina, sta in tribuna. Io sono più radicalista di te, però fin tanto che giochi, gioca con la concentrazione. Non è un alibi. Ma deve giocare però nella sua posizione, però Patanè. è una No, ma circostanza. anche questo è un altro, può giocare ovunque Jimenez, perché ha dimostrato anche l'anno scorso di poter giocare in mezzo al campo. È la testa. Carlo, in mezzo al campo Hai detto però- beh, è la testa. C'è qualcosa. E allora Sì, io se sono- il contratto non si rinnova e a dicembre Jimenez è a scadenza, quindi il Catania lo perderà senza prendere nulla, che se lo lasci in tribuna, come ha fatto per altre, se non ha questa voglia. Se invece torna a essere quel giocatore che mi ha fatto entusiasmare, ha fatto parlare a me, ci ha fatto entusiasmare, perché la prima volta che l'abbiamo visto abbiamo detto ragazzi, questo è un crack, l'abbiamo visto che giocava con l'Atalanta. E di quel giocatore non è rimasto nulla, non è possibile che questa involuzione, che poi è un pregiudizio grave per Toscano, perché gli manca un giocatore sul quale il Catania ha fatto affidamento, gli ha proposto un prolungamento significativo, ma diciamole queste cose. Pagliasini, tu sei più vicino di me. Non lo so. Dico una cosa sbagliata? No, corretto. Significativo al contratto, che torni a giocare o che altrimenti se ne vada dove Allora, vuole. abbiamo fatto una ringa. Cioè, possiamo dire che se il posto di Jimenez in campo lo prende Lunetta, Non in succede questo nulla. momento nessuno Esatto. può dire niente. Esatto. Assolutamente. Esatto. Stavolta sono d'accordo con È quello che dici. incontestabile. Alessandro, allora, la facciamo vedere questa grafica Dopo oppure la no? pubblicità. Perché mancano 4 minuti alla prossima sosta. Andiamo Al prossimo sulla blocco. Vediamo grafica la degli perché- infortunati per fare il punto della situazione. Allora, Martic sono tempi molto molto lunghi, quindi è inutile parlare di possibile rientro. Primavera. Sì, D'Ausilio è quello, oltre a Caturano che abbiamo già detto e lo ha anche confermato ieri Napoli, a Cerignola sarà disponibile. D'Ausilio è quello che sta meglio rispetto ad Aloi e Rolfini. D'Ausilio penso che sarà a posto per la partita col Siracusa, quindi la partita dopo Cerignola. Rolfini è tra Siracusa e Giuliano, Aloi è su Giuliano. Ok, questi sono i tempi di recupero effettivi dei giocatori del Catania. È una via crucis questa qui, nel senso Sono state delle lesioni muscolari, esatto, mica sono degli infortuni di poco conto. Chiaramente il grado delle lesioni è diverso, quello di D'Ausilio è quello di grado più basso, quella di Rolfini è più vecchia ma era una lesione più importante, quella di Aloi è una via di mezzo tra D'Ausilio e Rolfini. Alessandro, quando noi diciamo che Caturano è tra i disponibili, Sì. L'avevamo Come- detto anche a Corner lunedì che così come- Speriamo che visto questa a Cerignola. volta Alessandro ci indovini, perché proprio ieri leggevo, quando è stata stilata la lista dei convocati per la gara di Trapani, che non c'era Caturano, leggevo dei commenti su Facebook, dice Caturano sarà presente a Trapani, tra virgolette, detto da Vagliasindi, come al solito non ci indovina mai. no. Ma io ho detto a Cerignola, io non ho detto a Trapani. No, vabbè, Lunedì no, ho detto, ha detto che andava in sarà panchina. disponibile a Cerignola per giocare. Allora, fino Però all'ultimo, sarà questo- Trapani in panchina. stavolta Ho detto questo lunedì. però Non stavolta, mi vale. permettetemi, Non mi stavolta vale. l'ha detto l'allenatore in seconda del Catania, cioè il vice Io ho allenatore. detto i primi minuti Ma li farà a questo ho detto lunedì. Questo è Pare vero, i che- primi minuti li farà a Cerignola. Esatto. Bisogna vedere quando saranno questi primi minuti, la prima parte di partita, è- nella l'idea seconda era convocarlo Esatto, per Trapani, ma a questo- titolo a così, titolo così, simbolico. Esatto, Eh. cosa che non è successa. Bravo Napoli, perché è un grande comunicatore. A me è insomma, un allenatore che piace, è uno che riesce a comunicare, riesce a spiegare, riesce a farsi Nel capire. rinnovo di Toscano c'è anche Napoli. quindi- certo, sei contento Sono anche di contento. questo. Ho detto che è un grande comunicatore, cioè uno che si fa capire e poi parla così, anche senza filtri, in maniera diretta, Esatto. sì. Allora, diretta. abbiamo un minuto. Questo minuto lo vorrei dedicare Toscano. ai nostri amici telespettatori. Toscano, Gagliano, Patanè, non- Toscano t'avrebbe mai detto che Caturano era No, convocato? non l'avrebbe mai detto. Invece Ma- Napoli ha fatto. Sì, Bravo Napoli. andiamo da Giulia. Ok. A proposito di Jimenez si sta comportando malissimo, può fare tutte le scelte che vuole, ma deve sudare la maglia, come dice il superlativo ed ineguagliabile Patanè. Non è possibile. No, questa è mia cugina che mi scrive.
Poi, per quanto riguarda le pagelle viste poco fa, Forte non è stato incisivo, ma 4,5 per me è ingiustificato, soprattutto se si dà 6 a Cicerelli, totalmente fuori dal gioco, e ha avuto anche 3 punizioni ghiotte. Però anche questo Alessandro l'ha sottolineato, l'involuzione di Cicerelli, quindi vai, Ma non è insufficiente per la partita di ieri, secondo me. Ieri abbiamo pareggiato Sei proprio Preciso. Ok. Ieri abbiamo pareggiato grazie a Lunetta che, presa la squadra sulle spalle, ci regala un buon punto. Il resto dell'attacco completamente sconclusionato, quindi attendiamo Caturano, scrive Tano da Belpasso. Ma ascolta Tano, cioè non è che il Catania aspetta Caturano, qualunque squadra che si candida a vincere questo campionato non può fare a meno di giocatori del calibro di Caturano, del miglior Cicerelli, del miglior Jimenez. Insomma, se vinci il campionato non puoi vincerlo con un bravo ragazzo di buona volontà che nel passato ha segnato tanti gol ma che deve trovare ancora spirito, forma e magari quest'anno chiuderà anche in doppia cifra. Ma Toscano giustamente ha preteso un attaccante da doppia cifra, uno che gli dia la certezza, uno che se avesse giocato ieri a Trapani avremmo vinto 3-1. Questo ve lo dico con estrema certezza. 3-1? Tu sì, dici? 3-1, matematico. Forse qualcosa in più probabilmente. 3-1. Finale di ieri con Caturano in campo e 3-1, no, 1 Trapani ovviamente 3 Catania, certo. e perciò non puoi prescindere da un giocatore che ha queste caratteristiche, senza togliere nulla a un ragazzo di buona volontà che ha fatto a sportellate nelle prime 3 classifiche, ma quello è al momento il suo limite. Patanè, praticamente No, ma che ho detto? mi hai fatto cambiare idea rispetto a quello che pensavo all'inizio della trasmissione, che si comportava bene, che Oggi era ho al suo detto, posto, che stava tranquillo, che parlo, stava sereno. profilo basso. Non bassissimo, Però, assolutamente quando no. mi ha guarda. detto che il chierichetto di Donnarumma, che sa allora, i tempi di Donnarumma. mentre vi azzuffate adesso durante la perpetua di pubblicità, dico a Giulia che cominceremo da lei e per 2 minuti non voglio sentire parlare nessuno. Tu non fare domande, mi raccomando. Vorrei sentire solo la voce dei telespettatori dopo la pubblicità. Subito, non devi parlare sempre quando c'è la pubblicità. Stava parlando Velotto. Giulia. Lux Curva Nord scrive: ridate la sua posizione a Cicerelli, non è un centrocampista ma un attaccante esterno. PS, non criticate, piuttosto tifate. Buonasera, secondo me l'arbitro Velotto potrebbe insegnare addirittura all'università, ha un modo eccezionale di spiegare i concetti. Complimenti da Carmelo. Prendiamoceli tutti questi complimenti. Buonasera, potete spiegare ai nostri addetti ai lavori il concetto carichi di lavoro? Grazie, buona trasmissione da Giuseppe. Buonasera, Ci Jimenez. stanno riflettendo, penso che negli ultimi 15 giorni ci stiamo riflettendo in maniera più seria. È stato chiaro Di Tacchio, ha detto che prima di questa serie di partite, 3 partite in 8 giorni, hanno fatto una settimana, un lavoro diverso di carico, ci sta tutto. Buonasera, perché non posticipate la fine della trasmissione di mezz'ora così Patanè ha più tempo per Anche parlare? di un'ora, ma questo è un referendum, quando passano il quorum delle firme lo faremo. Che quorum serve? Serve che poi Gagliano finisce la puntata, inizia poi la trasmissione al mattino. Esattamente. Però qualcuno, Patanè, ti scrive: buonasera, sono Mario, sono un commerciante di museruole di tutte le misure e ne ho anche per Patanè. Benissimo Mario, ti contatteremo in qualche modo. tra polli e museruole basta, ci siamo trasformati in una fattoria. Esatto. Adesso possiamo parlare del prossimo avversario del Prima c'è il calendario, magari Prima c'è il diciamo calendario, lo uno vediamo sguardo, e poi il prossimo avversario. Dai, andiamo Sì. a vedere i prossimi impegni. Sì, andiamo a vedere le prossime partite andiamo a vedere appunto le prossime partite del Catania, che gioca domenica 28 settembre alle 17:30 la trasferta contro l'Audace Cerignola. Domenica 5 ottobre alle 14:30 al Massimino arriva il Siracusa. Sabato 11 ottobre alle 14:30 il Catania sarà impegnato in trasferta contro il Giuliano. Infine domenica 19 ottobre alle 14:30 i rossaazzurri ospiteranno la Salernitana. Poi La Salernitana non era l'armata invincibile, la squadra che doveva l'armata invincibile. vincerle tutte. Ma questo lo dice chi, Il campionato di Serie C è questo. chi non ha visto mai questo campionato. Ora vediamo come il Catania ha avuto a Cosenza la prima bastonata, ieri l'ha avuta la Salernitana. Vediamo a Casarano senza Inglese, senza Capomaggio, senza Raffaele. Ale,
È indiscutibile che sono tre squadre che faranno una lunga rincorsa fino alla fine. Chi sbaglia di meno, chi segna di più, chi incassa meno gol vince questo campionato. Sembra una ricetta facile, non lo è, ma devi sbagliare il meno possibile e non puoi permettere troppi scivoloni. Devi cercare di segnare un gol in più dall'avversario, ma soprattutto, Max, quante partite è diretto? I campionati li vincono le squadre che prendono meno gol e che poi con una giocata sporca riescono a passare la partita per 1-0, ma intanto una difesa ferrea. Questo deve essere il cammino di una squadra che vuole vincere questo campionato. Sarà una lotta al vertice. Oggi ne sappiamo un po' di più. Domenica il Catania, quando affronterà l'Audace Cerignola, avrà un vantaggio che aveva anche sostanzialmente ieri giocando la partita col Trapani. Sapeva già che la Salernitana aveva perso la partita, poteva giocare una partita davvero con l'obiettivo di cercare questi 3 punti per approfittare dello scivolo alla Salernitana. Succederà in realtà anche domenica, perché il Catania gioca alle 17:30, la Salernitana e il Benevento giocheranno invece alle 15, motivo per cui il Catania scenderà in campo sapendo già il risultato delle altre partite, che è un vantaggio. Catania deve preparare questa partita per vincerla senza se e senza me, a prescindere. Poi chiaramente se vince i benefici sulla classifica saranno evidenti. Ma giocarla sapendo già il risultato delle altre, ti ricordo che le ultime 5 giornate di campionato si gioca quasi sempre all'unisono, proprio per evitare questo tipo di vantaggi. Il Catania può godere di questo vantaggio. Ovviamente siamo alla settima d'andata, è ancora poca roba, però scendi in campo, sai che ha fatto la Salernitana, sai che ha fatto il Benevento, sai che la partita la devi vincere e magari avrai una ragione in più, un motivo in più per andarla a vincere. Se gioca Caturano, speriamo allora che almeno propongo per la prossima settimana un corner speciale, nel senso che noi ce l'andiamo. No, tu stai qui per una ventina, tu stai qui per una ventina da solo, poi facciamo un break pubblicitario e noi rientriamo. Potrebbe essere un'idea. Non ci sto, senza interlocutore non parlo. No, se non c'ho l'interlocutore non vado. Vediamo il prossimo avversario finalmente, perché se no non ci arriviamo più. Allora, abbiamo visto, e ora magari ci torniamo con le immagini, la vittoria del Cerignola a Salerno. Perdeva 2-0, a praticamente 10 minuti dalla ripresa stava sotto i 2 gol, poi arriva l'espulsione di Capomaggio e improvvisamente si riapre la partita e la vittoria viene firmata dai giocatori che vedete in basso a sinistra, che sono gli unici marcatori stagionali del Cerignola, cioè Cerignola ha fatto 8 gol, 5 Cuppone e 3 Maus. E sono sicuramente i 2 giocatori da tenere nella massima considerazione, soprattutto Cuppone, che è un giocatore che l'anno scorso ha perso quasi tutto il campionato per un grave infortunio al ginocchio, ma è un giocatore che ha fatto sempre tanti gol in tutte le squadre in Serie C ed è un giocatore completo di fisico, di tiro, di intelligenza tattica, velocissimo. Ha caratteristiche che possono mettere fastidio e in difficoltà alla difesa del Catania. Chiaramente questo lo vediamo. Bisogna prepararla molto bene questa partita. Soprattutto sulle preventive. E guardando poi la formazione comunque nel suo insieme, che è l'ultima schierata a Salerno, un 3-5-2, possiamo constatare che comunque non è il Cerignola dell'anno scorso, non solo perché non c'è più Raffaele, non c'è Capomaggio, non c'è Tascone, 2 giocatori. C'è Martinelli, c'è Visentin, c'è Martinelli Russo, con un anno in più, c'è Bianchini, però dico i giocatori. E c'è Cuppone. Paolucci, che sicuramente è il giocatore più di spicco a centrocampo, di qualità. Però ecco, su Cuppone e Mausso massima attenzione, sul resto del campo il Catania credo che abbia la possibilità di vincere tanti duelli per fisico e per tecnica. In tante zone del campo il Catania può vincere duelli. Alessandro, però proprio perché il Cerignola gioca un 3-5-2 e il Catania contro le squadre che giocano in questo modo quest'anno ha accusato sempre qualche problema, tant'è che lo stesso Toscano la settimana scorsa ci ha detto anche che stava preparando eventuali accorgimenti per affrontare squadre con questo sistema di gioco, per occupare meglio gli spazi. Intanto stiamo vedendo proprio le immagini che testimoniano la rimonta, perché già qua siamo 2-1, qua c'è il rigore, guardate Tascone, scusate, Vitale che viene atterrato
all'interno dell'area di rigore, l'arbitro che indica il dischetto, proteste furibonde, anche oggi ho letto su tante testate della Salernitana una caccia all'arbitro abbastanza scomposta. Ma perché questo era rigore? Cioè, ma questo è rigore, non c'è dubbio. Tutta la vita. Qui Emausso spiazza Donnarumma e poi qua c'è il patatrac, Frascatore che si addormenta e Cuppone che non si fa pregare per battere Donnarumma. Siamo al 96esimo e quindi l'impresa, perché di impresa trattasi, di una squadra che comunque ha una guida tecnica molto valida. Maiuri ha fatto sempre bene in tutte le piazze, è un grande motivatore, sarà è stato squalificato, quindi non sarà in panchina domenica, il primo tempo quindi ci saranno i 2 secondi, non c'è né Toscano né Maiuri. Se ti ricordi, Angelo, Cuppone, quando siamo andati a Cerignola l'anno scorso, veniva da un infortunio al crociato, si stava preparando col preparatore fisico prima della gara e lo dovevano frenare perché aveva una voglia di rientrare mostruosa. Quindi occhio a Cuppone, perché giocatore veramente di grandissima levatura. Potranno esserci i tifosi del Catania in questa trasferta, quindi e credo che andranno tanti. Sarà complicato perché anche il campo comunque ha delle dimensioni non elevate, il campo è piccolo, ambiente stretto, esatto. La gente come riferimenti la gente ma guarda, qui il Carrellino ci sta, doppia ammonizione ci sta, molto tranquillo. media spettatori 1.800-2.000. Una santa pazienza anche quella di Catania. La prossima settimana veramente i cartellini e poi si osserverà veramente il minuto di Ma noi possiamo ammonire Velotto? No, perché chi può fare soltanto. Facciamo una cosa, chi viene espulso salta una puntata per 2 minuti sta fuori poi il dalla giudice sportivo decide. Ma abbiamo diritto di FVS anche noi? No, sì. no, perché non è contemplato, non è ci previsto. possiamo riprovare. Allora, abbiamo meno di 2 minuti, vorrei chiudere con i nostri telespettatori, mi sembra anche giusto un pensiero a loro. Gaetano da Taormina scrive: Patanè potrebbe commentare il tennis dove la palla è più piccola. Sì. E Anche poi quello, è anche la il ping trasmissione pong. più bella di tutte le altre. Patanè è un grande, chissà se Angelo Gagliano pensa la stessa cosa. Ma io dico che è un grande, però se la lo dobbiamo trasmissione più bella frenare. di tutti. Un grande non si dicono queste cose. Poi non so se c'è il tempo per una domanda per Velotto. Ah no, per Velotto sì. Sì, allora per Massimiliano Velotto, ieri al gol di Lunetta ci sono state proteste dei tifosi del Trapani perché non era stato consentito il rientro in campo di Salines. Cosa dice il regolamento? Ma il regolamento dice che... Domanda intelligente questa. Sì, molto questo intelligente. Dico che le proteste possono essere anche giuste, perché il rientro del giocatore del Trapani deve avvenire dietro la linea del pallone e ora nel caso specifico non ricordo in quale punto preciso del campo fosse il giocatore del Trapani, però se era sull'out di sinistra dalla parte opposta dove ha segnato Lunetta, quindi non era dietro la linea del pallone, quindi non doveva aspettare l'arbitro. Se possiamo riprendere dagli highlights il Quindi gol del Catania, non ce l'abbiamo più, mancano 20 secondi, possiamo anche dare non possiamo. L'ultimo messaggio senza domanda. Guarda, visto? Si è visto. Ma guardate che stasera Gaetano Marano vi ha accontentato in tutto. L'azione di Donnarumma nasce proprio dalla zona. Ora l'ho visto velocemente. Eccolo qua. Allora, in questa situazione qua il giocatore non può rientrare, uno perché è davanti alla linea del pallone, due perché è in prossimità dell'azione. Quindi proprio è di fronte a Donnarumma, quindi è palese che il quarto ufficiale ha fatto bene a non farlo rientrare. Benissimo. Chapeau. Grande, davvero. L'ultima, non domanda. No. Livio, abbonato Tribuna A. Buonasera, studio, squadra che vinci fora casa, Peddi Incia, riferito al Cerignola. Benissimo, allora ci fermiamo così, grazie per essere stati con noi, devo ringraziare Angelo Patanè. Grazie a te per avermi sopportato. Grazie ad Alessandro Vagliasindi. Grazie a voi. Buona serata anche a Carlo Breve che Grazie, ci fa sempre Angelo. piacere avere Buona in serata studio. a voi, Grazie a piacere Max. Grazie a voi tutti. Devo salutare la nostra Giulia che rivediamo comunque in occasione di diretta stadio domenica. Noi restiamo Grazie qua a tutti fino alle per averci 23:30. seguito. Tu puoi restare dove vuoi, Noi non ci restiamo sono qua, problemi. facciamo chiacchierare. Devo dirvi che subito dopo la sigla parte la differita integrale di Trapani Catania con il commento del nostro Marco Carli e del nostro Carlo Breve. A tutti la buona serata, vi dico anche chiaramente gli appuntamenti sportivi. Domani c'è preview. Domani c'è preview. Domenica alle 17
c'è diretta stadio, torniamo lunedì anteprima con anteprima e con corner. Veramente tutto. Capirai. Buonanotte, buona serata, buona partita.